Musica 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 Grazie a tutti. Vai, Leo, vai, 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 metterla, metterla. Buona, vai, Leo. Vai, Leo, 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 vai, Leo. Vai, Leo. Grazie a tutti. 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 Dai, dai che lì, guarda la spalla. Chiudilo. Calmo, calmo. Va bene. Dai, forza. Dai, ragazzi. Fida la fine, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Grazie. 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 Grazie.